Lorena, sei stata fantastica, complimenti. Sì, sono stanca. È stato davvero un balletto, stupendo. ma come dire, per me balletti più sexy di così non ce n'è. Questa volta, Semmi. Hai dato il meglio di te stessa. D'altronde è abituata perché fa la cubista in discoteca. È brava a muoversi. Sì, è bravissima. Sì. Lorena? Si sa muovere benissimo. Secondo me è stato spettacolare. Sì. Sensuale, Sì. trasgressiva, Trasgressiva. sexy. Sì. Ok, corteggiatori, amici maschietti, avete visto, Lorena è qui per voi. Lorena si è esibita esattamente per voi, per farvi venire in trasmissione e corteggiarla. Ora Lorena, che cosa vuoi dire a questi maschietti che in questo momento ti stanno guardando? Perché sono preparati col telefonino per mandarti l'SMS. Sì. Cosa vuoi dire? Che per attirare la mia attenzione dovete fare qualcosa di particolare. Sentito? Convincermi, perché io sono qua, però se non vedo qualcosa di convincente non posso scegliervi. Certo, per cui dovete essere disposti prima di mandare l'SMS a scrivere: io sono disposto a fare questo, questo e questo per Lorena, perché voglio essere il suo corteggiatore, giusto Lorena? Sì, certo. Per cui amici telespettatori, maschietti soprattutto corteggiatori, mandate l'SMS al numero che state vedendo in sovraimpressione, ma vi raccomando non chiamate, perché questo è il mio numero telefonico, non è il numero di Lorena, per cui automaticamente non parlerete con Lorena ma parlerete con me. Mandate solamente l'SMS col nome, provenienza, età ed esattamente quello che siete disposti a fare per Lorena, ok? Sì. Cosa possiamo dire? Vediamo i corteggiatori che cosa hanno da dire. Secondo te, per convincere Lorena a scegliere un corteggiatore, che cosa dovrebbero fare? Dovrebbero essere molto originali, soprattutto scoprirsi un po', sti maglioni, sti camicioni, tipo fuori, belle camicie aperte. E Dovrebbero essere trasgressivi. sì, un tatuaggino, un piercing. Devono avere praticamente il coraggio di fare qualcosa di... Io ho visto stasera qui tagli anni 30, che ste cose, perciò rimoderniamo,ci. Qua c'è una tipa trasgressiva, piercing. Soprattutto più giovanili. Più giovanile. Visto Cioè l'età- dovrebbe essere in grado di fare che cosa? Tipo qualcuno che... Trasgressivi. Trasgressivi. Cioè tu adori praticamente il tipo che ti possa... Anche più ragazzo, dai. Meno dei 30. Meno dei 30. Sì. Però se c'è qualcuno insomma anche più grandicello, No. che è in grado di farti qualcosa di, No. Di convincente, spettacolare, poi non si sa, magari vedendolo poi... No, soltanto qualche anno più di me. Esatto, qualche anno più di te. Sì. Sì. Va bene. Un ultimo messaggio per questi corteggiatori? Presentatevi in tanti, ovviamente già la carta E da mandate- visita l'aspetto, Esatto. però il carattere è anche essenziale. Perfetto. Voglio vedere cosa siete disposti a fare, fate cose particolari che mi colpiscono. Sentito? Ok, Ok. amici telespettatori, corteggiatori maschietti, ripeto, il numero di Lorena, l'SMS che dovete mandare è a questo numero che state vedendo in sovraimpressione. Mandate l'SMS perché Lorena è qui e sta aspettando. Perfetto, adesso naturalmente prima di chiudere questa bella rubrica c'è Semmi che deve cantare, vuole onorarti magari di una sua canzone. Anche bravissimo a cantare, quindi. Per onorare magari questa serata, essendo che noi siamo al Bar Charleston, perché noi le nostre trasmissioni, attenzione, le terremo al Bar Charleston qui a Mazara del Vallo, per tutti quelli che vorranno intervenire è ingresso libero, per cui noi siamo qui a vostra disposizione per l'altra selezione, soprattutto dei corteggiatori, vi aspetteremo, ve lo faccio sapere sempre per via televisiva. Allora Semmi, cosa ci canterai? Adesso vi propongo Baila di Zucchero. Perfetto, allora do il microfono a Semmi e ci sentiamo l'esibizione di Semmi. Vai Semmi. Grazie. Oh yeah!